Rapina in un'abitazione a Licata, un'indagine lampo dei carabinieri, in poche ore sono stati identificati e catturati due autori dell'episodio criminoso. Con un'accetta in pugno si erano presentati sull'uscio di una casa di un'anziana donna, vedova, facendosi aprire con un pretesto la porta d'ingresso. I due, un uomo e una donna a volto scoperto, avevano subito fatto irruzione nell'interno, minacciando con un'accetta la povera pensionata, la quale ha vissuto dei veri e propri momenti di terrore, consegnando ai due malviventi tutto il denaro di cui al momento disponeva in casa, circa 100 euro in contanti. Questo è il bottino del colpo. Poi la fuga dei due e la pronta richiesta di aiuto della vittima al 112. I carabinieri della compagnia di Licata, subito intervenuti dopo aver soccorso l'anziana donna, hanno effettuato immediatamente un minuzioso sopralluogo sulla scena del crimine. Grazie alle testimonianze acquisite, i militari dell'Arma hanno realizzato un identikit dei due malviventi, un uomo e una donna. Sulla base delle loro caratteristiche somatiche, i sospetti si sono concentrati su una coppia di coniugi licatese, un 60enne venditore ambulante e un 52enne casalinga. I carabinieri hanno localizzato così la loro abitazione e dopo alcuni minuti hanno effettuato un blitz all'interno. È scattata subito un'accurata perquisizione, durante la quale è stata rinvenuta nascosta dietro una bicicletta l'accetta utilizzata per minacciare e rapinare l'anziana donna. A quel punto, vistisi palesemente scoperti, i due coniugi hanno ammesso le loro responsabilità, venendo ammanettati con l'accusa di rapina aggravata. L'accetta è stata sequestrata e posta a disposizione dell'autorità giudiziaria, che ha subito disposto che i due venissero tradotti in carcere. Intanto una maxi operazione di controllo di tutto il territorio in provincia di Agrigento è scattata da parte dei carabinieri nel fine settimana, un servizio straordinario finalizzato a garantire la sicurezza pubblica. Ad entrare in azione sono state numerose pattuglie delle 43 sezioni dell'Arma disseminate in ogni comune della provincia. In poche ore 100 carabinieri sono scesi in campo, hanno identificato circa 300 persone, numerosi posti di blocco effettuati, sono stati controllati oltre 200 veicoli, sono state elevate una dozzina di sanzioni, in particolare per il mancato uso delle cinture di sicurezza e l'uso del telefono cellulare alla guida. In due casi è scattata persino la denuncia per guida e stato di ubriachezza. In particolare l'operazione fatta ad Agrigento, i carabinieri del comando provinciale, supportati dai colleghi del nucleo tutela del lavoro nell'ambito delle attività ispettive presso gli esercizi pubblici e di intrattenimento, hanno effettuato un controllo presso un noto locale pubblico del centro storico, scovando all'interno due lavoratori risultati in nero. Al termine delle verifiche, per il titolare è scattata una multa di 8.000 euro.